Ricordati di cliccare su mi piace, iscriviti e attiva la campanella. La triste notizia della morte di Toto Cutugno ha scosso il mondo della musica e dei fan. L'artista, celebre per le sue canzoni intramontabili, ha lasciato un vuoto incolmabile. Tuttavia, oltre alla sua carriera brillante, c'è una storia personale che sta emergendo, mettendo in evidenza il lato meno conosciuto dell'uomo dietro la musica. Toto Cutugno e la moglie Carla hanno condiviso quasi 5 decenni di matrimonio, una storia d'amore che li ha legati come al primo giorno. Nonostante i riflettori puntati su di lui, Carla ha sempre preferito rimanere nell'ombra, sostenendo il marito e la sua carriera senza cercare l'attenzione mediatica. Tuttavia, dietro la facciata apparentemente perfetta del loro matrimonio, c'è una rivelazione che ha sorpreso molti. Toto Cutugno è il padre di Nico, un giovane di 33 anni, nato da una relazione extraconiugale. È stata proprio Carla a spingere Toto a riconoscere il figlio e a costruire una relazione con lui, nonostante il tradimento che ha portato alla sua nascita. Carla, la moglie di Toto Cutugno, ha scelto di non allontanare il cantante da casa, ma di affrontare la situazione in modo umano e compassionevole. Questo atto di perdono ha permesso a Toto di stabilire un legame con il figlio e di accompagnarlo nella sua crescita e realizzazione personale. Nico, il figlio nato da questa complessa situazione, si è laureato in economia, dimostrando il suo talento e la sua dedizione. Le parole di Toto Cutugno su di lui sono piene di orgoglio e speranza, indicando che Nico rappresenta uno dei tanti giovani italiani talentuosi che potrebbero contribuire positivamente al paese. Carla poteva cacciarmi di casa e invece non l'ha fatto. La prima cosa che mi disse fu di riconoscere mio figlio e dargli il mio cognome, aveva dichiarato Toto Cutugno. Il ragazzo dice: è uno di quei tanti bravi ragazzi italiani sui quali il nostro paese dovrebbe puntare. Grazie per la visione. Ricordati di iscriverti al canale e di attivare la campanella.